Quando in silenzio il pensier me lo chiede, chiamo i ricordi del tempo passato, cose bramate come non si crede, e piango allora per quello che ho sciupato. L'occhio si bagna per i tanti amici perduti nelle tenebre di morte, e per pene d'amore che ancornici, con dentro i figi spiadite ed assorte. Mi dolgo per sventure ormai passate, e di angoscia in angoscia e rinnovato il conto delle pene già scontate, che si presenta come non pagato. Ma quando penso a te, mio caro bene, passa il dolore e svaniscono le pene.